Ti sei mai pentito di avere fatto negli anni 70, come dicevi prima, La malavita. le canzoni di cronaca, le sceneggiate, Vedi? a pagelle, il film, Sì. mo ci vuole con Marisa Laurito che tu Certo, prima certo, dicevi certo, prima. certo. Ma vedi, noi abbiamo fatto questo fatto delle canzoni di Mala perché devi sapere che per il pubblico è come se noi fossimo dei negozi, che abbiamo negozi di abbigliamenti, no? Che abbiamo dei vestiti, no? Nelle vetrine. Allora un anno va il rosso, un anno va il verde, un anno va il bianco, non lo so, va bene? In quell'epoca lì andava di moda questa canzone di Mala, è chiaro, dal 70 fino all'80, insomma, 81. In questi 10 anni non si è capito più che cosa volesse il pubblico napoletano, perché i festival non c'erano più, le trasmissioni radiofoniche e televisive erano rarissime, eravamo un poco assenti in tutti i modi, in tutti i sensi. E allora io, vedendo che andavano bene le canzoni di Male con Mario Merola e con Pino Mauro, ho detto ma che so scemo, adesso mi butto pure io, perché tanto ormai non ci perdi niente. È una questione di parole, invece di dire ti voglio bene, dice mo ti do uno schiaffo, tutto qua. E mi sono trovato in questa situazione. E hai fatto i vinili anche in quel periodo, tipo Sì, Malufiglie, eccetera, sì, eccetera. come no? E ti dirò che secondo me ho fatto bene nel senso economico, ho fatto male nel senso artistico, perché logicamente ci sono dei documenti che sono questa roba di malavita che non sono molto graditi, anche da me, per la verità. Però mi hanno dato tanto, capisci? E non posso sputare nel piatto dove ho mangiato. Canta Mario Trevi. Mario Trevi. Canta Mario Trevi. Tutti i miei 60 anni di carriera in un libro. Qui dentro ci sono tutti i miei festival di Napoli, le belle premiazioni, primo premio, secondo premio, terzo premio, tutti i miei pensieri, tutte le mie paure, tutte le mie emozioni. Beh, cosa dire di Mario Trevi? Indubbiamente uno dei più grandi interpreti della canzone napoletana. Mario Trevi è Napoli, Mario Trevi è vale, come sei su è Napoli, capito? Indifferentemente incredibile, è lui nel mondo. La voce di Mario Trevi rimarrà per sempre come un grande documento di come si devono interpretare le canzoni napoletane. È uno di quei pochi che rappresenta la vera canzone napoletana, che oggi la canzone napoletana che cos'è? Qual è? Non lo sappiamo più. Mario Trevi è la canzone napoletana. Un libro fatto veramente con il cuore. Indifferentemente, il nuovo libro di Mario Trevi. Disponibile su Amazon in formato ebook e cartaceo in vari paesi. Acquistalo anche tu. Grazie.